Eccoci qua ragazzi, buongiorno a tutti, bentornati sul canale. Chi siamo, quanti siamo, chi è tornato dai prestiti, chi invece ovviamente ha lasciato Napoli. Andremo a vedere la lista dei 25 con i rispettivi poi criteri da rispettare, perché ogni qualvolta devi presentare una lista in Serie A ci sono dei criteri da rispettare e da considerare. Ogni qualvolta si fa mercato. Fatemi sapere la vostra qui sotto nei commenti, non andate via, e per chi passa per la prima volta iscrivetevi al canale attivando la campanella delle notifiche, così restate aggiornati sui contenuti. Dicevo, non andate via perché faremo anche il gioco delle coppe in un'eventuale formazione che ho stilato per quanto riguarda il Napoli contiano, con ciò che abbiamo adesso e forse qualche colpo di mercato che è più avanti di un altro considerato in questa formazione. Partiamo dai ringraziamenti e partiamo dal dire grazie a Zielinski. Ho letto la lettera ovviamente di addio, l'avete letta credo tutti quanti, non sto qui a rileggerla. Lo ringrazio per tutto ciò che ha fatto a Napoli, tutto ciò che è stato fino a giugno 2023, perché quest'anno diciamo che di ringraziamenti ce ne sono pochi da fare per come è andata l'annata. Però scherzi a parte, non sono uno che porta rancore in nessuna situazione, né tantomeno auguro a Zielinski il fine carriera da oggi in poi. L'ho detto già in quel di gennaio, può fare molto ma molto bene secondo me nell'Inter di Inzaghi, vista anche la qualità che ha intorno per quanto riguarda i compagni di reparto. Grazie a Zielinski, e un grazie ugualmente diciamo significativo va anche a Demme, perché per quanto riguarda il professionismo, secondo me a Napoli ne sono passati molto pochi di calciatori così. Chiamato in causa, ha risposto sempre presente. Ovviamente è stato messo da parte e non ha battuto ciglio. Non è un calciatore che si presenta con mal di pancia ogni 3-2, del rinnovo, altrimenti me ne vado, cose del genere. È il dipendente tipo, sarebbe il dipendente tipo di qualsiasi, ovviamente, azienda, calcio e non calcio. Detto questo, vanno via Den Donker dopo aver messo a posto il centro sportivo, altrimenti non prendiamo nemmeno le caparre che abbiamo versato all'inizio del periodo di affitto. A parte gli scherzi, va via Itasiak, va via Traoré, ovviamente, che poteva essere quella pedina che poteva dare una svolta al Napoli, ma non lo è stato. Va via Gollini a malincuore, perché io volevo che Gollini diventasse addirittura il portiere titolare del Napoli. E ricordiamo anche Elmas, che è andato via a gennaio, scappato in 48 ore. Zanoli non dovrebbe essere del Napoli quest'anno, né tantomeno l'anno prossimo, perché a quanto leggiamo promesso al Genoa con obbligo di riscatto fissato a 7 milioni. E andiamo a vedere questa lista dei 25 per ciò che rimane e arriva ovviamente dai prestiti che tornano in quel di Napoli. 17 senza limitazioni, 4 devono essere ovviamente del vivaio giovanili del Napoli, 4 devono essere del vivaio Italia, ovvero formati in Italia tra i 15 e i 21 anni con 36 mesi almeno di tesseramento in una squadra italiana. La stessa cosa vale per il vivaio Napoli, formati a Napoli tra i 15 e i 21 anni con 36 mesi tesserati ovviamente nel Napoli stesso. La lista dei 17 senza limitazioni, io ho incluso anche Marin, perché sembra il colpo che dovrebbe arrivare a momenti, è già tutto fissato, accordato, mancano solo le ufficialità. Quindi Marin, Ostigard, Juan Jesus, Rachmani, Nathan, Olivera, Mario Rui, Lobotka, Caius, Tanghissà, Lindstrom, Quaran, Gonci, Osi e Simeone. La lista senza restrizioni. Del Vivaio Napoli sono rimasti Contini, Zerbin e Gaetano. Zanoli poteva esserlo tra Napoli e Vivaio Italia, perché se non erro, devo andare a vedere i mesi di tesseramento a Napoli di Zanoli, comunque non c'è più o non ci sarà più perché è promesso al Genoa. Del Vivaio Italia restano Meret, Di Lorenzo, Raspadori, Politano, Foloruscio, Mazzocchi e Caprile. Dico questo solamente perché ogni qualvolta si deve fare mercato ci sono queste cose da considerare. Anche io stesso molte volte dico no, tornano Zerbin, Gaetano, che ne dobbiamo fare? Prendiamo calciatori più forti, vendiamoli, perché mandarli in prestito a farsi le ossa, comunque sono calciatori a livello anagrafico, comunque sono andati avanti, non so più un calciatore di 18-19 anni, quindi vendiamoli. Però è semplice dire vendiamoli, prendiamo altri e ne prendiamo più forti, però devono comunque rispettare le caratteristiche del vivaio Napoli, perché altrimenti tu
la lista non la puoi presentare, quindi devi rientrare in questi criteri. Se esce Gaetano che è un vivaio Napoli, deve entrare un vivaio Napoli. La stessa cosa vale per i 17 senza restrizioni e varrebbe anche per il Viva Italia, dove il Napoli ne dovrebbe presentare 4 ma ne ha escluso Zanoli 2, 4, 6, 7 con l'arrivo di Caprile, quindi non dovrebbero esserci problemi. Manca uno del vivaio del Napoli, a quanto ho stilato e a quanto ho controllato. Se non erro, Idasiak poteva rientrare tra i 4, ma ovviamente saluta e non sarà più del Napoli. I portieri saranno Meret, Caprile e Contini, salvo ovviamente colpi di scena di mercato. Per quanto riguarda la formazione che ho stilato, ho una sorta di formazione con il gioco delle coppie, con ciò che abbiamo, senza andare a vedere arriva Tizio, Caio e Sembronio, no, con ciò che abbiamo ho stilato queste coppie. Fatemi sapere ovviamente la vostra qui sotto nei commenti, ne discutiamo anche lì e ci confrontiamo. Meret e Caprile, i due portieri con Contini come terzo, Rachmani, Marin, buongiorno, Juan Jesus, Olivera, Nathan, ci ho messo Olivera come terzo centrale di sinistra, dovrebbe arrivare il colpo in difesa che potrebbe essere Hermoso e quindi Hermoso Nathan in questo caso, 3 difensori e una linea a 3, i 4 di centrocampo, Mazzocchi, Di Lorenzo, non ho detto Di Lorenzo Mazzocchi, di proposito, Mazzocchi, Di Lorenzo, esterno a destra, Anghissà, Foloruscio, Lobotka, Caiust e Gaetano addirittura in questo ruolo ne potremmo avere 3, Mario Rui, Zerbin, scusate, e Spinazzola, perché si parla insistentemente del calciatore della Roma e dovrebbe essere del Napoli, molto probabilmente ad una percentuale superiore all'80%, ma vedremo poi se dovesse andare in porto. Mario Rui, Zerbin, Spinazzola, quarto a sinistra, Gongi, Politano, non ho detto Politano, Gongi, così come Di Lorenzo Mazzocchi, Gongi, Politano, Osimè, Simeone e Raspadori al centro dell'attacco, anche se Raspadori resta quell'equivoco tattico, lo mette al centro, lo mette a destra, lo mette a sinistra e poi non sappiamo più che farne, Kvaratskhelia e Lindstrom a sinistra nei 3 davanti. Allora, il punto è prendere il centrale, perché Olivera e Nathan mi sembra una coppia abbastanza azzardata, quindi un altro centrale serve. Juan Jesus per la pensione nella maniera più assoluta, per favore non fatemi vedere Juan Jesus in campo quest'anno perché altrimenti ci arrabbiamo. E c'è la situazione a sinistra ovviamente in un eventuale centrocampo a 4, Mario Rui, Zerbin e Spinazzola che dovrebbe arrivare. Zerbin lo devi tenere per il vivaio Napoli sicuramente, quindi credo che Zerbin non vada da nessuna parte per i criteri delle liste, perché poi non ne hai. E Zerbin potrebbe essere anche forse un calciatore che con Conte potrebbe dire la sua, a gamba, comunque sulla fascia ci sa fare. Ricordiamo l'assist nella partita contro la Fiorentina nella semifinale di Coppa di quest'anno. Mario Rui dovrebbe partire per far spazio a Spinazzola. In mezzo al campo Lobotka, Caiust e Gaetano. Ecco che Gaetano, per lo stesso motivo di Zerbin, devi avere il vivaio Napoli, a meno che non vuoi, diciamo, capovolgere completamente la situazione. Chiami 2 primavere del vivaio e Gaetano e Zerbin li mandi via e ti prendi 2 diciottenni, 17enni, 19enni, mettetela come volete, che sono stati a Napoli comunque 36 mesi tesserati. Anghissà e Foloruscio, niente da dire, siamo più che coperti da questo punto di vista, anzi Foloruscio potrebbe secondo me anche avere un minutaggio più elevato nel caso che Anghissà poi diciamo si presenti dormiente come quest'anno, ma non credo, perché non dormirà praticamente nessuno, anzi sarà Conte a tenerli svegli nella notte con il solletico sotto i piedi. Di Lorenzo Mazzocchi ci siamo a destra, Gonci e Politano anche ci siamo, la punta centrale Osi dovrebbe partire, Simeone non si sa e resta Raspadori che non va da nessuna parte, quindi dovrebbe arrivare Lukaku, Raspadori, i 2 attaccanti centrali con Simeone che parte
e un terzo attaccante non lo prendiamo? Vedremo poi il Napoli come si schiererà da questo punto di vista. E Kvaratskhelia Lindstrom resta più Lindstrom la situazione diciamo da vedere, perché potrebbe assolutamente per me rendere nei due dietro la punta in un 3-4-2-1 schierato così, però è sempre da calcolare e valutare. E poi diciamo che sarà un'annata, mi auguro che sarà un'annata nella quale, se anche il più forte del Napoli, vogliamo prendere Lobotka, vogliamo prendere Kvaratskhelia, steccano 2-3 prestazioni, si siedono e gioca il sostituto, il diretto sostituto, quello che forma la coppia in quel ruolo e in quella posizione di campo. Non rende il sostituto per 2-3 partite, fai rigiocare Kvaratskhelia o Lobotka in questo caso, però bisogna diciamo essere fermi nelle decisioni, e abbiamo l'allenatore giusto da questo punto di vista, perché anche chi ha il posto, chi si sente sicuro del posto, deve essere comunque messo in bilico e talvolta fatto camminare sul filo del rasoio per cercare di spronarlo e farlo rendere al meglio quando poi ci sono quelle situazioni di calo fisico, mentale, al limite stai rendendo poco, senza paura di sederli in panchina, perché non stiamo parlando di Kakà, Rivaldo, Ronaldo, Ronaldinho, calciatori che li devi mettere titolari per forza, ma sono tutti buoni calciatori che però non possono assolutamente al momento ancora risultare campioni. L'unico top player e il top player futuro che potrebbe essere Quara, ma il top player del momento, l'unico che abbiamo a Napoli e che è una certezza assolutamente, è Lobotka. Il resto tutti sostituibili e tutti schierabili o meno. Fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti di questa formazione, di ciò ovviamente che abbiamo analizzato, cosa vi ha comportato ovviamente l'addio di Zielinski e questi calciatori che abbiamo elencato, che sono stati a Napoli per tanto tempo, e all'inizio forse farà un tantino strano non vederli scendere in campo, ma come abbiamo fatto con tanti ce ne faremo assolutamente una ragione. Auguriamo a tutti coloro che sono andati via un felice proseguo di carriera. Sempre Forza Napoli, ci vediamo nel prossimo video. Ciao!